Al fianco di Berlusconi c'è stato da sempre, da quando, poco più che 35enne, ha lasciato Publitalia 80 dove era direttore centrale, dopo la laurea in legge all'Università di Padova e il master in Business Administration alla Bocconi di Milano per gettarsi nell'agone politico. Tra i fondatori di Forza Italia, Giancarlo Galan si distingue da subito per la sua forza comunicativa. Prima viene eletto deputato, poi nel 95 la sfida regionale e l'elezione a primo presidente del Veneto di Forza Italia. Un Veneto ancora addolorante dopo l'ondata di Tangentopoli che aveva travolto e passato al setaccio tutti i cantieri appaltati in quegli anni. Le opere pubbliche sembravano fermarsi e invece con la giunta Galan i cantieri ripartono e si fanno più ambiziosi. Il Mose primo fra tutti, poi il passante di Mestre, rigassificatori in Adriatico, tangenziali, autostrade, alta velocità. In 3 mandati consecutivi disegna un Veneto ancora locomotiva che non teme nessuno, primeggia nella sanità e sogna di diventare euroregione con il Friuli Venezia Giulia e la Slovenia e la Carinzia. Gli ultimi progetti, l'idrovia Polesana e la riconversione della centrale elettrica di Porto Tolle, rimarranno solo sogni. Galan ha una visione chiara e un progetto ambizioso. Il Nord-Est sono io, si intitola il libro intervista con Paolo Possamai. Sogna una Forza Italia federale, ma sbaglia anche molto politicamente. Perde a Verona con la candidatura Sironi, poi a Vicenza con gli Sartori, poi a Padova con Marin. Il suo astro sembra in declino. Alle elezioni del 2010 il candidato veneto alla guida della regione è proposto dalla Lega Nord ed è Luca Zaia. Galan ingoia il rospo e prenderà invece il posto al Ministero dell'Agricoltura prima e un anno dopo in quella della Cultura. Fedele a Silvio Berlusconi, anche nelle fasi più difficili della vita del partito e del suo leader, decide per una posizione critica ma allineata. Nel 2012 esce il libro di Renzo Mazzaro, I padroni del Veneto, rilettura critica del Veneto della Seconda Repubblica, prima di un nuovo tramonto.